Giochi, arte, mostre e animazione, musica e degustazioni. Torna l'atteso appuntamento con la manifestazione Saperi e Sapori Fondani a San Magno, presso la Villa Demetriana dal 12 al 19 agosto. Un variegato programma accontenterà davvero tutti i gusti per un evento da sempre di grande successo. Si partirà con l'inaugurazione ufficiale lunedì 12 agosto alle ore 20, con esibizione del gruppo folcloristico Città di Fondi ed apertura della mostra fotografica Il matrimonio una volta a San Magno. Non mancheranno laboratori e percorsi ludici, giochi e concorsi per bambini, gare per adulti e bambini ed intrattenimento vario. Di scena, nelle varie giornate e serate della manifestazione, il gruppo musicale La Quinta Idea, la scuola Formazione Musica, il gruppo musicale in nomenclatura Felipe Caos Latino, Sapor del Caraibi, del maestro Julio La Salsa, Roberto Marchioni e la sua band, la S.D. Taekwondo del maestro Simone Arduini, i Tropical Band, i Sogno Mediterraneo e tanta musica dance con il DJ Rosati Daniele, DJ Fidaleo e DJ Marco Brusch. Nel ricco programma, anche esposizione di prodotti tipici e grandi degustazioni di piatti tipici, con possibilità di chiudere le serate in freschezza, con la cocomerata offerta dall'ortofrutticola De Angelis di Trocchio. Da segnalare per sabato 17 lo spazio dalle ore 19 dedicato alla Croce Rossa italiana e per domenica 18 agosto, alle ore 18.30, la gara podistica serale non competitiva in collaborazione con Fondi Runners e alle ore 23.45 il grande spettacolo pirotecnico Luci su San Magno, con a seguire l'estrazione della Lotteria Premi. Saperi e sapori fondani a San Magno, nona edizione, si concluderà lunedì 19 agosto con la processione della venerata statua di San Magno, dalle ore 17.30 lungo le vie della Contrada e la Santa Messa nella chiesa parrocchiale di Santa Maria degli Angeli e San Magno dalle ore 18.30. La manifestazione? Godere il patrocinio di Regione Lazio, Comune di Fondi, Provincia di Latina, 22esima Comunità Montana, Parco dei Monti Ausoni e Lago di Fondi, Consorzio di Bonifica Sud Pontino Fondi e della Banca Popolare di Fondi.